La terza puntata della settima stagione del trono del muore Inizia con lo sbarco di Joe Snow a roccia del drago Ma prima la sigla Cazzo sta succedendo tutta la trama mi sta morendo Perché sta stagione stanno a correre Vanno di fretta cazzo succede ma non occorre Fateci capi qualcosa Basi di tempo ma come fanno per Joe The Lost Sono stonato peggio della campana di Baylor dopo l'esplosione scusate I'm so sorry Quindi Joe è arrivato Ma che cazzo sono diventati tutti dei razzi 9.742.017 stagioni per i draghi a Westeros E mo tutti come Varys l'altra stagione Tutti che piottano Vabbè Tino Lannister saluta il re del nord amorevolmente Abbastardo Il lupo bianco risponde con eleganza Anano de merda Eeeh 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 A bello mio Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Niente Sono diventati di garbatella De testaccio De torpignattara Poi noi a Roma lo famo no? Che quelli da fuori Roma si offendono magari Perché tipo io ti incontro A bello li mortacci tua Che noi ridiamo Ma magari te ti offendi E loro uguale Va bene Dopo il momento un pochino Imbarassante Dove Davos stringe la mano All'uomo che ha ammazzato Suo figlio Però si incassa una cifra Quando tocchi i figli dell'altri Tocchi i scirini Tocchi il mio figlio Ebbè è stata una fatalità Cesira col cazzo Che te la faceva passare così Missandei con sorriso A 2700 milioni di denti Perché la sera prima ha acquagliato Almeno lei Spiega che la regina è molto grata Della loro prese Blah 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 Andiamo via con me Davos cerca di fare le conversazioni Da 50 anni E buongiornissimo caffè Ma che bella signorina Ma da dove viene lei? Ma Missandei sta a pensare ieri sera Quindi niente Poi Davos dice una cosa Che veramente Io non ho capito Cioè Parla con Missandei Missandei gli sorride Va da John Ma che vuol dire Perché c'è Missandei? Cioè stai alludendo al fatto Che prima con Stanis Erano tutti i moggi Perché Stanis erano triste E siccome adesso C'è Missandei E quindi Scusate il termine tecnico C'è un po' di fregna Allora questo posto C'ha più colore Allegro C'ha la locura Cioè Oh te lo giro Non ho capito Il nano mette subito Le manine avanti Fatto niente con tua sorella Non mi appiccica al muro Come dito corto Blah John gli spiega Le paure dei suoi seguaci Sul fatto che possa essere Una trap E Tyrion Per incuorarlo Gli dice E te credo È una mossa proprio da stronzi Cioè Gli Stark morono male sempre Quando viaggiano a sud Anche se io mi sarei fermato Al Gli Stark morono male Ma John ormai Ha imparato i comeback Quelli belli Quelli classici Dalla serie E risponde Non sono uno Stark Oddio ma che ha scoperto Che sei Targaryen Eh? Niente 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 A interrompere il siparietto Ecco Drogon Ciao cuginetto Davos e John Se buttano per terra Mentre tutti gli altri LOL Fighettine La donna rossa Intanto ci dimostra Che anche se è super sexy Mnum mnum È pur sempre una vecchia Quindi si impiccia Dei cazzi dell'arte Dal balcone Fa a balconara Un varis abbronzatissimo La raggiunge E secondo me La sta un po' a testa Eh? Perché gli sta di un po' Cosette tipo Dai che il potere è bello Dai ti piace Dai su La donna rossa però Non è interessata E spiega che con il re del nord Nonostante lei Abbia fatto un favore Abbastanza grandino Eh? Tipo riportarlo Nel mondo Terreno In questa valle De lacrim Però vabbè Non sono i rapporti Bellissimi Senza contare Serci follino poi E perché? Gli ho bruciato la figlioccia Azz La tarantolina allora Consiglia la nonna rossa Di fuggire Senza mai più Voltarsi indietro Ma lei ormai Ha passato troppo tempo Con gli Stark E gli è venuta voglia Di morire pure lei Tornerò per crepare Occhio a non passare pure Di troppo tempo Con gli Stark Madò gliela sta tirando In malo modo Varys è nel panico Perché non si può Grattare le palle Jon entra nella sala del trono E Daenerys comincia A elencare tutti i suoi nomi E no cazzo Jon se ne arriva subito No no non è vero Mentre Missandei ha fatto Il compitino Sapendo tutti i nomi Della gala Esbrinks Davos risponde Questa è Jon Snow Ah è il re del nord Mannaggia roll Davos Una cosa devi dire Un un Un'onorificenza E ta scordi pure Ma almeno si incassa Quando la gala Esbrinks Lo chiama lord T'ho appena detto che il re E dai a nana Sì però gli Stark Hanno girato fedentà All'antenati Desta nana Plebeo poraccio Io mi cacero E vabbè Ma che vuol dire Davos Allora mettiamo in discussione tutto Pure la Bibbia L'allunaggio E Babbo Natale Daenerys chiede gentilmente A Jon di inginocchiarsi Cazzo Per terra devi stà Ma Jon risponde E col cazzo Che tu chiamami fio Tu chiamami fio Jon non ci sta però E aggiunge Sì il giuramento Tutto molto bello Ma se un attimino infranto Quando tuo padre Ha dato fuoco a mezzo Parentame mio Daenerys è visivamente Imbarassata Sì sì Mio padre non stava bene Non è mai voluto andare In quei centri Quegli anziani Che hanno tutto Ti trattano benissimo Perché dicevano Che gli spostavano le cose Gli spostavano l'alto fuoco Poi gestiva lui i soldi Che dobbiamo fare? Dovevamo taglieretta va bene? Jon è colpito Da queste scuse sincerissime Ma Daenerys continua Io sono l'ultima Targaryen rimasta Certo San cazzo nessuno In stasera Vabbè pure sangue si dai Dai Quello è meticcino Volemo sebbene come una volta Se stava meglio Quando se stava peggio Jon scavicchia ma non apre E parte il pezzo che Madonna mia ragazzi C'è in tutte le cazzo di serie E io rosico Porca troia Il pezzo C'è un nemico peggiore Ma ci metto 1842 minuti a dirtelo Prima di dirgli dei cazzo Di esseri non vivi Che fanno male per davvero Jon fa le seguenti cose Non si inginocchia Non la chiama regina La pia per culo Poi e solo poi Parla di non morti Un fenomeno cazzo La diplomazia che gli scorre Proprio nelle arterie venose A Daenerys Giustamente Comincia a proteggli il punto Dove la roccia fa pressione Con la chiappa sul trono E quindi si alza Andando verso Jon Senti a barboncino nero Non te sto a spiegare Le cose che ho fatto E che mi hanno fatto Perché so più lunghe Per nome mio Ma devi capire questo Sto perso De terra E tutta roba Mia Come sta andando al teatro Yeah Digglielo sorella Comunque niente Non credo nella Red del Nord Fossi stato io Bastava una frase Gli dicevo questo C'avete i draghi che volano Non volete credere Agli zombettini Ah Ma invece da vostro spiattella Tutto il curriculum vita di Jon Ha combattuto per noi Ha spezzato i pani pesci per noi E' morto per noi E' resuscitato per noi E' stata il sito Jon capisce che aggiungere cose incredibili A cose incredibili Non è la migliore strategia Ma Tyrion ha la soluzione Ma a sto punto Ginocchia De no Che te cambia Non c'è tempo Cogliono letteralmente tre secondi Non abbiamo tempo Per queste cassate Guarda è più il tempo Che ci stai a mettere e parlare No no Qua stiamo a perdere tempo Ma è più bella figura Di che non lo vuoi fare No no E' che non c'è tempo Tu sei uno che traduce pure I meme inglesi Messo alle strette Allora Jon confessa Chi te conosce Chi te se in cula Perché l'attore si chiama Kit Capita Però Chi te se in cula Può essere anche una proposta No no Jonerys No Prima che gli ultimi nobili Targaryen E gli ultimi draghi Si possano prendere a pizze Varys avverte del fattaccio Successo coi polipetti Tion intanto viene pescato Come un merluzzo Da penso l'ultima nave Salvatasi Dei polipetti buoni Di quelli di Chiara Infatti gli chiedono di Chiara Mentre i regaletti Per Cesira Fanno la loro entrata E scena da proto del re Oh Euro una giorno E il dio da mille volti Book in Euro non è contento Cesira è talmente contenta Che quasi gliela dà Ma lei è una seria Mica basta una cena Una battaglia Una testa su una picca La voi Dammi il regno Azz Euro corre dal suo cognatino preferito E parlano delle cose Di cui tutti i cognatini parlano Senti ma Tu che te sei scopato Tu sorella Come mi piace farlo I discorsi proprio Quelli classici No Comunque parla bene Dalla regina Che ti venga a cercare Bastardo Gemiporello Gli stanno facendo fare Proprio le figure di merda Le faccette da cucciolino Da re leone abbacchiato Ma perché Eh oh Arriamo al pezzo E l'aria Is the new Unella Cersei fa un monologo Che mi riconferma Il perché io la ami Questa donnina Sì sì è stronza Sì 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 è cattiva Ma è un bel personaggio È l'unica che ha sempre Cercato di proteggere I cassi suo E l'ha sempre detto I suoi figli E se glieli ammazzi Si incazza No come Davos O come quegli altri personaggi Griggini Senza palle Senza senso Senza un obiettivo Né carne Né pesce Né harri Né talli Tipo quelli che traducono I meme inglesi Ma hai ammazzato Marcella Mircella Cioè Mo te faccio male Ma prima psicologicamente E mamma mia Come abbozza l'aria Un groviglio di emozioni Per l'aria Piagne ride Piagne Se incazza ride Se incazza piagne ride Cioè Però capiamo Che questa scena Non la può aver scritta Martin Ma proprio mai Perché Ammazza L'unica serpetta Rimasta Italiana Con un bacetto Mè Mè Aveva nominato Unella E già stavo assuto a freddo Aveva nominato A montagna Oddio Mamma non voglio sapere niente E invece un bacetto Martin avrebbe fatto molto peggio Non voglio sapere cosa Meglio così Però Molto peggio E dagli dei violini A Cesera Vendicasse la eccita E vuole fa roba Ma gemia la sbronza Triste Quando glie grepano i ragazzini Non vedo l'ora De fotte Arriva un polipetto A piallo un po' per culo E glie pia male Vabbè gemi E zanna Il sinne dei cesi A random Daglielo 40 più anni Guarda che è Cioè ma Andatevene Porasci Mycroft Il fratello di Sherlock È venuto da Braavos Per complimentarsi Dei lavori di ristrutturazione Di Belor E per i soldi Soprattutto per i soldi Sarsi capota Il soggettone Di Baker Street Come tu giri Sofficio Ogni due minuti Quello era arrivato Tutto così Ma così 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 Ok Cesira ha in mente Una guerra lampo In due settimane Tutto fatto Anni e anni Per far sette stagioni Due settimane Ok John e Tyrion Vanno di battaglie mentali Ma John è sempre fisso Con il re della notte Senpai Tyrion allora Alla fine gli crede Perché è basso di statura Ma alto di apertura mentale E fa sempre la cosa giusta Non c'è niente da fare Dopo l'ennesima citazione Di puntate precedenti Perché stanna scava Tutto quello Che gli ha lasciato Martin Tyrion spiega quanto La Kalesbrinx Sia una brava guagliona Ma che non te regoli proprio Con queste storie di Polaretti E namo no John allora si avvicina a lui Oddio me lo butta da la scogliera No L'ultrepassa Meno male Tyrion allora torna Dalla Kalesbrinx Con una proposta più accettabile Fagli estrarre il vetro del drago Manco sapere che c'è fosse Che te frega E che regalamo la roba Ma poi gli chiedi i favori Bravo Ma che era qua la cosa che diceva Dalla coltellata a un petto Una metafora Una metafora Ok John si congratula con Daenerys Per il modo in cui ha allevato I suoi cuginetti E Daenerys Gli dice una cosa così C'è stanno i draghi C'è stanno pure gli zombini Oh l'ho detto Dieci minuti fa eh Io scrivo mentre guardo la puntata C'è c'è sta il blocco Daenerys Finisce metto in pausa E scrivo Non sapevo niente Me devi credere Assumetemi HBO La Kalesbrinx Targaryen puro sangue Mica come lui Concede il permesso di estrarre Quel vetro da poveri Ma quindi mi credi Senti vai prima che cambiate Vai vai Ibrido Stacco su Sansa Che tutti la prendono per culo Ma sa come mandare avanti la baracca Dito corto guarda la sua pupilla Con orgoglio E le dispense i consigli Alla Death Note Devi predire tutto così Fotti tutti Ok Sansa oh Non fa tempo a mettere il culo comodo Sul trono di regina del nord Che chi ti arriva? Bran Ma allora ditelo cazzo Che non volete proprio farla soffrire C'è Ma invece lei è contenta Ah Odiatela ora Come è fatto Diana Regassina Poverina C'era dieci anni Quando gli è successo di tutto Volevo vedere peore Vedi Le palle hanno cresciuta così Quindi è colpa dei cat Abbraccia Bran E Bran è così Ma che cazzo c'è Una pari Ma che Ma Ma voglio essere contento bastardo Bran e Sansa si mettono sotto l'albero degli occhi del cuore Gli occhi del... No L'albero del cuore E Bran ne spiega Molto semplicemente Che lui è tipo Gesù Cristo Ma meglio Vede tutto e sa tutto Ma deve imparare ad essere ancora più Gesù Cristo E poi fa cagare sotto Sansa Raccontandole La notte in cui il suo fiore è stato colto Sansa Scappa via Amparanoiatissima Braubra Braubra Fratello modello Giora intanto infrange il suo record di managera E guarisce in tre puntate Fenomeno Mastro Lomagorno lo tocca con un bastone tre volte e decreta Sei guarito Ma come fai a saperlo Manca un esame del sangue Qualc'ho delle feci Lo vedi che sei ancora mago È stato tutto merito dell'aria buona E lascia andare Giotolino Semme sfida la legge del trono del muore uguale muori E stringe la mano di Giora Semme prende il morbo grigio e muore Fine No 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 Lomagorno è lomaga amica scemo E ha sgamato subito Sam Chi ti ha detto di farlo? Nessuno Jaquen Maestro ste battute de merda no però eh L'arcimestro però è contento E Sam si salva dal destino Quiburn Daenerys si è stancata di giocare con le barchettine Queste armi da umani E vuole usare armi quelle serie Vuole fare le gita fuori porta al mare con la famiglia sua Fatemi da fuoco No Uffi E Castelgranito? Vabbè Dai Subita la battaglia Ma quanto cazzo stanno correndo? Ma so solo io stanno proprio a cuore Mentre Tyrion spiega come entrare a Castelgranito Tutto questo avviene Tipo a lasciarlo con se abbiamo visto Minecraft prima Però con delle schermaglie che sembrano fatte cottulire Ah so sei set Sembra una rissa qua a termini ma Vabbè Gli immacolati scorpiono Sub-Zero Entrano a un passaggio segreto Che conosce solo Tyrion Un buco grosso così Nel muro Come Bran che dice sono l'unico che scala grande inverno Cioè non è Ma che cazzo ho stati a dir Però andiamo avanti E come un novello traditore e storpio di Sparta 300 capito quale Consegna Castelgranito alla Calesbrinks Ennesima citazione Stavolta Bron Dammi dieci uomini e la penetro la puttana È tutto risorto Te lo posso dire Te lo posso dire La battaglia un po' meh Meh E i draghi niente poi eh Si scopre che Cesiria mica è scema E i polipetti cattivi hanno dato fuoco a tutte le loro navi Mentre loro si divertivano al Castelgranito Ah ah si si Pia pia quel castello del merda Intanto Salute le navi I casi della vita poi eh Dai fuoco alle navi della Calesbrinks Questo è un affronto vero eh Dai fuoco alle navi della Calesbrinks Non si può fare Mentre il grosso dell'Arnister è con Jamie da Tyrell Oh ecco che hanno speso i soldi Ma guarda gente Non ci fanno vedere la battaglia Oh porca tro... Jamie trova un'ella E si mettono a disquisire amorerolmente Su come lei debba morire malissimo Come si chiama quella spada? Non me lo fa dite prego Non me lo fa dite E dai Lamento di vedova Tu fiori a cretino ma pedda vero eh Dopodiché vediamo la seconda Almeno così ho contato io Morte che richiama quelle passate Prima la serpetta italiana col bacetto di Mo Marcella Ora ho l'enna che beve il veleno velenosissimo Offertogli da Jamie Soffrirò? No me ne sono assicurato Ha! Io a tuo figlio gli ho fatto sputo a pure Irenia coglione Ennesimo primo piano di Jamie Cucciolo abbacchiato E ora gli staccherà la testa Dai Jamie stacca la caposcia a sta vecchia porca troia Ha sentito che ti ha detto? Ti ha preso per culo a tuo figlio Fai le belle cose di una volta Come quando ti hanno rapito a tuo fratello E si è andato da Nedda a sbragaglie tutto il pan... Tutti... Tutte le guardie Sei stato stronzo Ma almeno c'avevi la passion Fa qualcosa Se ne va Jamie che cazzo ti succede Jamie? Come t'hanno scritto Jamie? Con la mano sinistra t'hanno scritto Fine Grazie a tutti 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 Grazie a tutti